Un tempo era tutto più semplice. Le macchine erano grandi. E le acconciature ancora di più. Ciao a tutti, Baltimore! È l'ora del Corny Collins Show! Una madre cercava di educare sua figlia. Abbassate il volume, ragazze! Stressate il ferro! Vuoi essere uno dei nostri? Salta la scuola e pieni ai provini! Ballare in quel programma è il mio sogno, papà! Anch'io sognavo di avere una lavanderia automatica a gettoni, ma ho dovuto abbassare la cresta molto rapidamente. Ma i grandi cambiamenti... Non volevo rovinarti la pettinatura. Sono sempre dietro l'angolo. Mrs. Starblood, corra a venire! Ecco parlantino a Maybel che vi spedisce il ritmo a casa. Chassie! Perla! Poli! Norì! Norì! Link! E io sono Tracy! Tracy ha senza dubbio ridefinito i nostri standard. Questo è certo. E sento vecchia. Sciocca, Zed, non sei una trottolina. Il mondo sta cambiando, mamma. Ti piacerà! Tracy, sono anni che non esco da questa casa. E non sarebbe ora che lo facessi? C'è un mondo pieno di novità che aspetta Edna là fuori. Ma cosa porta la sesta? La nora! È lei la mia star! Questo cuore batte solo per la taglia 60. John Travolta, Michelle Pfeiffer, Christopher Walken, Amanda Bynes, James Marston e Queen Latifah. Brittany Snow, Zac Efron, Elijah Kelly, Alison Jenny e per la prima volta sullo schermo Nicky Blonsky. Questa è l'America, devi avere peso per essere grande. Il peso non è un problema in questa casa. Hair Spray, grasso e bello. Nooo!